Quando ti saranno arrivati tutti questi robis, queste benedizioni e queste maledizioni che ti hai proponuto, se tu li srumist al tuo cuore fra mezzo di tutti i popoli che il Signore tuo Dio ti varrà buttato, se tu torni là dal Signore tuo Dio, se tu ascolti la sua voce in tutto che ti ordini voi, con tutto il tuo cuore e con tutte le tue anime, tu e i tuoi figli, e il Signore, Dio tuo, al tornerà a menadonde i tuoi prigionieri, al varadul di te, ti tirerà d'onde di tutti i popoli, là che il Signore tuo Dio ti aveva sparnizzato. Se anche ti avessi imbandito da P dai C, anche di lì il Signore tuo Dio ti tirerà d'onde e alvignerà Lui a chioliti per tornati a menà te tiare che han paronati i tuoi vons, perché tu sei disparon anche tu, che tu vedi sfortune e che tu ti slargis anche modi plui dai tei vons. E il Signor tuo Dio al circonciderà il tuo cuore e il cuore de tue discendenze, perché tu i vuolis ben al Signor tuo Dio, con tutto il tuo cuore e con tutte le tue anime, perché tu vivis. E il Signor tuo Dio al farà colà tutti questi maledizioni sui tuoi nemici e su quei che ti han perseguitato. Tu torneras a ubbidire alla voce del Signor tuo Dio e tu metteras in vore tutti i suoi comandi che ti ordini voi. E il Signor tuo Dio ti darà fortune in tutto ciò che tu fasaras, tal frutto dal tuo grim, tal prodotto dal tuo bestiame e tal prodotto de tuo tiare, perché il Signore al tornerà a chiappare gusto per tue fortune, come calveve chiappat gusto per fortune dai tuoi vons, se tu ubbidissaras alla voce del Signore tuo Dio, mettendo in vore i suoi comandi, i suoi ordini, mettusiu tal libri di queste leggi, e se tu torni là dal Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore e con tutte le tue anime. Vio che la legge che ti ordini voi non è masse grivie, né masse alte per te. Non è mo taici che tu squens di, cui la raial taici a Cirinuse, in mutco podin scoltale e mettile in vore. E neanche non è di là dal mar, che tu squens di, cui la raial di là dal mar a Cirinuse, in mutco podin scoltale e mettile in vore. Le paraule, e è proprio d'ogni di te, e è te to bocche, e tal to cur, perché tu le mettis in vore. Chialemo, io voi ti met davanti le vite e fortune, muart e disgracis. Se tu ascolti i comandi del Signor tuo Dio che ti ordini voi, se tu vuolis ben al Signor tuo Dio, se tu stas ai suoi comandi e alle sue leggi e alle sue usances, tu vivaras e tu ti slargheras. E il Signor tuo Dio ti benedisserà te tiere che tu entri a chiappà paronance. Se però il tuo cuore al sgare, se non tu ascoltis, e se tu ti lassi strisinà denandi atris dius ingenoglanti devanti lor, us garantis da orman con la resa finile malamentri, e che non vareis vite lunghe sulla tiare, coi entrais a chiappà paronance, di là dal Giordano. Occhiol voi di testimoni squintri di vuatris, il cil e la tiare.
ti met denant la vita e la muerte, la benedizione e la maledizione. Scelgimo la vita, perché viveis tu e la tua discendenza, volin bene al Signore vostro Dio, ascoltando so vos, stando a casa Lui, perché lì è la vita, e dome così o stareis a lungo sulle tiare che il Signore tuo Dio ha l'azzurà di daure ai tuoi uomini, a Abramo, a Isaac e a Jacob.